Eheheh Minchia c'è uno con l'ombrella da sopra, che s'ha stato lento Minchia c'è uno con l'ombrella da sopra, stai vedendo? E' una salla gara più poco E' perchè ci sono due copi, perchè si ricchiavamo del cane, passavamo ritorito E' questa cava a dare due peggio rosso, senza girare così attualmente Vaga, ne scivamo Ora ho avuto farlo tu dì Mi c'è da farlo un po' sugino Mi c'è da farlo un po' sugino Wiet bello anche Sì